Voglio saltare la lezione. Io muoio di sonno. Ma che cazzo... Ehi dai, vieni a vedere. Che succede? Guarda, guarda che fa. L'infermiera, che le prende? Sembra completamente sbronza. Ma impazzita, la licenzieranno. Cosa fa a piedi nudi? Ma che cazzo... Merda, che botta tremenda. Cazzo, che spaventa. Ma che le prende? C'è malata. Cazzo. Ehi, che cazzo. Ehi, che le prende? Ma che fai? Aiuto! Aiuto! Che puttano? Cazzo, è impazzita? Ehi, che cazzo, è impazzita? Cazzo, è impazzita? Ma che cazzo, ha impazzita? È impazzita? Ci cazzo, ma che cazzo? Ci cazzo è impazzita? Cazzo, con la lista Cazzo! No! Cazzo!